Dinta una preghiera La preghiera io respiro l'anima e vada si accompagna con una lacrima, assomiglia spesso a una canzone che apporta annanza a Dio con emozioni. Dinta una preghiera e vada c'è stanno i figli, a di vada invece si riunisce una famiglia. Dinta una preghiera sparisce ogni rancura e tu stesso trovi la pace dentro il cuore. C'è questa potenza dinta una preghiera, c'è questa presenza di Dio, la presenza vera. Ti trasporti in alto verso Cile e dà tristezza nelle voglie vere. Non ti sperare se ti trovi dentro i guai, a grappa del Signore che non ti abbandona mai. Cerca l'ardente mente dentro una preghiera, cerca senza sosta la mattina e la sera. Non ti stancare mai a cercarlo pure dentro la nottata, se puoi stare tranquillo, insieme a te resta scedato. Non solo i giorni ma pure dentro la notte, se non ti lascia e ti stai vicino dentro la notte. La preghiera porta fastidio e l'umiltà e fedelmente si accompagna a carità. Dinta la preghiera ci trovi la compassione e trovi la forza per qualsiasi situazione. Dinta la preghiera ci trovi una persona, cercala e quando la trovi non la lasci più. Vedrai quanta pace che ti dona, come si chiama, un uomo suo è Gesù. Abona la preghiera! Amore! Grazie a tutti.